In queste ultime domeniche stiamo vedendo e capendo la fede pratica di Elia, un uomo che Dio ha usato per liberare il suo popolo dall'idolatria. Vittoria ci ha incoraggiato domenica scorsa a vedere oltre il visibile, credendo nelle promesse che Dio ha stabilito sulla vita di ognuno di noi. Elia è un uomo di fede, un uomo che Dio ha scelto per compiere miracoli, ma l'ha scelto anche perché era un uomo ubbidiente. Non potrai vedere i miracoli di Dio nella tua vita se non impari l'ubbidienza. Avete capito che oggi parleremo sull'ubbidienza? Lo so, non è facile questo argomento perché ci mette troppo in questione, ma è importante affrontarlo per poter crescere. Proveremo di capire come ubbidire al meglio a Dio e come questo può diventare uno stile di vita, perché come ogni cosa si impara ogni giorno. Non è che tutto ci viene così, subito. Possiamo imparare a ubbidire. Leggiamo la nostra storia in Primo Re 17:8. È un po' lunga, ma è una storia, dunque non posso fare a meno che leggerla tutta. Allora la parola del Signore gli fu rivolta in questi termini. Dunque si parla a Elia. Alzati, va a abitare a Sarepta dei Sidoni. Io ho ordinato a una vedova di laggiù che ti dia da mangiare. Egli dunque si alzò e andò a Sarepta, e quando giunse alla porta della città c'era una donna vedova che raccoglieva legna. Egli la chiamò e gli disse: ti prego, vammi a cercare un po' di acqua affinché io beva. E mentre lei andava a prenderla, egli le gridò dietro: portami, ti prego, anche un pezzo di pane. Lei rispose: come è vero che vive il Signore tuo Dio, del pane non ne ho. Ho solo un pugno di farina in un vaso e un po' d'olio in vasetto. Ed ecco, io sto raccogliendo 2 rami secchi per andare a cuocerla per me e per mio figlio. La mangeremo e poi moriremo. Elia le disse: non temere, va e fa, come ti ho detto. Ma fanne prima una piccola focaccia per me e portamela. Poi ne farà per te e per tuo figlio. Infatti, così dice il Signore, Dio di Israele: la farina nel vaso non si esaurirà e l'olio nel vasetto non calerà fino al giorno che il Signore manderà la pioggia sulla terra. Quell'andò e fece come Elia le aveva detto. Lei, la sua famiglia e Elia ebbero di che mangiare per molto tempo. La farina nel vaso non si esaurì e l'olio nel vasetto non calò, secondo la parola che il Signore aveva pronunciata per bocca di Elia. Una bella storia, no? Ma alla prima lettura possiamo pensare che Elia sta proprio esagerando. Come può chiedere una cosa simile a una donna che passa tutte queste prove? Ha perso il marito, sta crescendo suo figlio da sola e per di più non ha quasi più niente da mangiare. Ma Elia sapeva già cosa voleva fare Dio per questa donna. Voleva fare un miracolo. Dio aveva parlato non solo a Elia, ma anche alla giovane donna, dicendogli: ti manderò mio servo e gli dovrai dare da mangiare. Ma voi, al suo posto, avreste ubbidito in queste condizioni, non avendo più quasi niente da mangiare? Non so. Lei doveva dare di più, lei doveva dare del suo necessario. Anche Elia sicuramente poteva sentirsi a disagio, chiedendogli da bere e da mangiare, ma lui vedeva oltre. Lui vedeva che la farina e l'olio non sarebbero finiti. Credeva che Dio avrebbe potuto provvedere perché l'aveva vissuto poco tempo prima. Dio aveva provveduto ai suoi bisogni in una maniera soprannaturale per lui. Quindi lo poteva fare di nuovo per qualcun altro. Dio ci fa sperimentare con gli altri quello che noi abbiamo già sperimentato prima con Lui.
Anche Elia ubbidì, aveva capito l'importanza della sua obbedienza. Se non avesse ubbidito sarebbero morti. Quante volte Dio ci dice di fare una cosa e non la facciamo? O tutto un tratto non siamo sordi, non sentiamo, non capiamo. Però Elia ha rassicurato la giovane donna dicendogli: non temere. L'ha incoraggiata a fare questo passo di fede. E così fa lo Spirito Santo quando ti chiede qualcosa. Ti incoraggia, ti conforta, non ti obbligherà, ma ti conforterà che puoi fare questo passo di obbedienza. La vedova ha fatto ciò che Elia ha chiesto, ha ascoltato la speranza che gli portava Elia. Si è appoggiato sulla parola profetica pronunciata dalla bocca di Elia. Infatti, così dice il Signore: la farina nel vaso non si esaurirà e l'olio nel vasetto non calerà fino al giorno che il Signore manderà la pioggia sulla terra. Che promessa! Ma sinceramente, dai, siamo un po' onesti con noi. Questa donna poteva anche dubitare, no? Chi era questo qua? Giusto? Poteva ascoltare i suoi ragionamenti dicendogli che non era possibile una cosa simile. Poteva dire: questo qua mi sta ingannando, mangerà, poi io non avrò più niente. Poteva ascoltare questo. Siamo umani, no? E sicuramente gli è venuto, noi soprattutto donne, il pensiero a 1000, tanto che cucinava, tanto che andava. Io mi immagino bene, e poi dopo, Se non avesse creduto nella promessa, sarebbero morti di fame. E lì Dio non poteva fare niente. La donna ha dovuto lasciare i suoi ragionamenti razionali del fatto che la farina e l'olio bastava solo per lei e suo figlio. Lei ha deciso di credere. Il primo passo da fare nell'ubbidienza è di decidere. Tante volte la nostra obbedienza è influenzata dal fatto che dobbiamo lasciare qualcosa che ci costa. Però tengo a dire che è un dare per ricevere qualcosa di meglio. Qualcosa di meglio. È influenzata da dover capire il perché del come Dio vuole agire in questo modo. Spesso sentiamo dire: ma mi dispiace, ma se non capisco il perché, non posso obbedire. Non possiamo capire tutto. Non è ciò che ci chiede Dio. Non siamo Dio e questo è buono. Però possiamo credere che Lui, quello che sta facendo o quello che sta per fare, è buono e perfetto. Il bello è che lo vuole fare insieme a noi, con noi, affinché possiamo essere benedetti, fortificati nella nostra fede e nella nostra relazione con Lui. Dobbiamo avere la consapevolezza che Dio è buono e che la sua parola dice in Efesini: ora colui che può, secondo la potenza che opera in noi, fare smisuratamente al di là di ciò che chiediamo o pensiamo. E io credo in questo. Io voglio sperimentare questo nella mia vita. La parola obbedienza deriva dalla parola greca ipakuo, che oltre a significare obbedire, significare ascoltare. E l'ascoltare ci permette di avere relazioni di fiducia con gli altri. Più ho una relazione intima con Dio mediante il suo spirito, più cerco di capire chi è Dio e qual è la mia identità in Lui, attraverso la sua parola. Più sto con Lui e arriverò a capire come agisce. Capirò la sua bontà e la sua misericordia, di perché Lui si muove in tale senso. Dio non vuole un'ubbidienza motivata dalla paura dell'obbligo, Lui desidera un'ubbidienza motivata dall'amore.
Nel percorso di fede Dio ci metterà sempre di più la sfida di ubbidire nelle sfere che non sono facili per noi, affinché impariamo ad avere una completa fiducia in Lui. Quando Dio ci chiede qualcosa è sempre per farci del bene e per cambiare la nostra prospettiva di vita, per darci libertà. Libertà del nostro modo di pensare, libertà del nostro modo di agire. E lì non ci chiede qualcosa per privarci del nostro necessario, ma come nel caso di questa vedova, per dipendere completamente in Lui, per avere la convinzione che Lui può supplire a ogni nostro bisogno, come dice Filippesi, secondo le sue ricchezze in Gesù Cristo. Lui può soddisfare ogni tuo bisogno. Poniamo in Lui tutta la nostra fiducia e diamo sempre a Lui per primo, senza esitare. Così facendo scopriremo che la nostra vita, per quanto dura sia la carestia intorno a noi, non mancherà mai il pane della sua parola, non mancherà mai l'olio del suo Spirito Santo in noi. Questa è la cosa importante. L'obbedienza è una tematica importante perché ci permette di poter vivere una vita benedetta. Ti invito, dunque, il secondo passo a fare nell'obbedienza è fidarsi di Dio, della sua parola e del suo Spirito Santo. Il primo è decidere, il secondo è fidarsi. Ti invito stamattina a fidarti del tuo Padre Celeste. La storia della vedova poteva essere una storia triste, ma alla fine vediamo che dietro Dio aveva lo scopo di essere glorificato. In Romani 8 è scritto: or sappiamo che tutte le cose cooperano al bene di coloro che amano Dio, i quali sono chiamati secondo il suo disegno. La vedova, questa giovane donna, non credette solo a parole, ma mise in atto la sua obbedienza. Scritto in versetto 15, quella andò e fece come Elia gli aveva detto. La sua famiglia e Elia ebbero di che mangiare per tanto tempo. Tanto tempo. Tante volte noi vediamo la gloria di Dio perché crediamo soltanto, ma non andiamo a compiere quest'atto di fede. Troviamo tanti esempi di obbedienza nella parola. Molti esempi che parlano di sacrificio, è vero, ma il risultato che vediamo è una grande benedizione perché porta vita, porta libertà, porta salvezza. Gesù stesso ha dato un esempio perfetto dell'obbedienza al Padre. In Ebrei 5, benché fosse figlio, imparò l'obbedienza nelle cose che soffrì e ha sofferto per darci salvezza. E se non avesse obbedito? Certo, non è facile decidere di fare la volontà di qualcun altro, non è facile decidere di fare la volontà di Dio. Comporta un sacrificio. A rinunciare a voler controllare tutto, a rinunciare a se stesso. È l'orgoglio che va in croce. Ma se arriviamo a vederlo come una benedizione, prende tutta un'altra dimensione. In qualsiasi situazioni ti trovi, che sia povero o ricco, qualsiasi momento adesso della tua vita, tu puoi decidere di essere di benedizione per qualcun altro. E lì non ci sono scuse. Le conseguenze dell'obbedienza non sono soltanto tra te e Dio, sono tra te, Dio e il tuo prossimo. Bisogna capire questo, non solo tra te e Dio. Tra te, Dio e il tuo prossimo.
Mi potete dire, ma io vorrei ubbidire a Dio, ma non so come fare. Non sento la sua voce. Non ho questa intimità come dici tu. E Dio è buono. Ha dato la sua parola. Ha dato il suo Spirito Santo, la quale noi possiamo leggere la parola, la Bibbia, ascoltarla, meditarla e soprattutto possiamo decidere di metterla in pratica un po' ogni giorno. Mettere in pratica ciò che abbiamo capito. Possiamo chiedere allo Spirito Santo di aiutarci, perché Lui desidera solo questo. Quante volte pensiamo che il miracolo deve essere visibile all'occhio? Ma penso che ogni volta che decidi di amare una persona che non è amabile, ogni volta che decidi di parlare bene di qualcuno al posto di maledire, ogni volta che decidi di dire la verità piuttosto che le bugie, ogni volta che decidi di avere un'attitudine di integrità, fai un atto di ubbidienza e permetti allo Spirito Santo di operare in te e attraverso di te. Questo è il miracolo dell'abbondanza rinnovata, perché quando inizi a dar fiducia in Dio, che credi che la sua parola è verità, che desideri metterla in pratica, a ispirarti di essa per guidare la tua vita, per le tue scelte di ogni giorno, e inizi a capire come funziona e gusti alla bontà e alla grazia di Dio attraverso l'ubbidienza, non vorrai fare altro. Il terzo passo all'ubbidienza è d'agire, compiere questo atto di fede. Se parliamo di ubbidienza, allora cosa succede se disubbidiamo? Lo facciamo tutti. Allora bisogna semplicemente chiedere perdono a Dio, chiedere l'aiuto allo Spirito Santo di aiutarci in questa sfera che ci dà un po' più di difficoltà. Vi ricordate la storia della moglie di Lot che scappando di Sodoma e Gomorra, l'unica cosa che non dovevano fare era di girarsi. E questa donna l'ha fatto. Cosa è successo? Dai, chi va a scuola domenicale? Si è trasformata in statua di sale. Pensiamoci un po'. Io ci ho pensato un po'. Lascialo stare. Secondo me il sale rappresenta la sterilità. Il fatto di non ubbidire a Dio e alla sua parola allora che ne siamo coscienti porterà man mano sterilità nella nostra vita, ci fermerà la nostra crescita spirituale, perché senza sfida spirituale davanti la fede si raffredda, perdiamo la motivazione di servire Dio e poco a poco rimane la religione. Siamo sinceri, facciamo le cose per abitudine. Abbiamo bisogno di compiere questi atti di ubbidienza e Dio lo sa. Chi ama la sua parola, chi ama Dio, chi ama Gesù Cristo, cercherà con tutto il suo cuore di fare la volontà di Dio. Cercherà per compiere il desiderio del suo Papà celeste, come l'ha fatto Gesù Cristo. Stamattina e ogni giorno tu puoi essere l'Elia di qualcuno. Tu puoi essere lo strumento che Dio userà per portare il miracolo a qualcuno, credendo che Lui può e vuole usarti per far parte di un progetto che ti sorpassa, e questo non deve essere una cosa complicata. In fondo, la giovane donna, la vedova, ha solo fatto una piccola focaccia a Elia. Non gli ha chiesto non so che cosa. Ha dato di quello che aveva. Puoi decidere di mettere i tuoi doni
i tuoi beni, il tuo tempo, le tue finanze a disposizione di Dio e Dio ti dirà cosa devi fare. E se tu realizzi stamattina che stai sbagliando strada, allora torna indietro. Semplice. Torna indietro e rimettiti sulla via giusta con Dio. Ma ti prego e vi prego, e questo è un incoraggiamento, dobbiamo agire. Non dobbiamo lasciarsi fermare dalle nostre paure, dai nostri ragionamenti, dal giudizio degli altri e anche da noi stessi. Facciamo. Fidiamoci di Dio, fidiamoci della sua parola e dello Spirito Santo. C'è un detto che dice: c'è chi sogna di fare cose grandi per Dio, c'è chi invece sta sveglio e le fa. Vuoi sognare o vuoi farli? E le grandi cose per Dio iniziano da un cuore umile, che ascolta con fiducia e agisce in semplicità. Ogni giorno un passo di ubbidienza. Ogni giorno uno in più. Dio non ti chiederà mai qualcosa che è al di sopra di ciò che puoi fare, ma Lui vuole che tu cresci nella fiducia in Lui,